L'aggo è un cateno, sono io e non sono io, ci ritroveremo di nuovo e ci perderemo, tu ti dimenticherai di me e poi mi riconoscerai e ancora mi dimenticherai. Je suis le sommet, m'oublie l'assesso di te, so tutto dalla terra, appoggiata all'invisibile, io dormo mio amato, mi capirà solo chi non capisce e mi prenderà chi non mi afferra. Io sono la donna di mezzogiorno, sospiro l'acqua in me, in questa stagione di piogge scure, ecco il sole nel centro del cielo. Non suono i sogni del mattino, riposano il mare, riposano i venti e io apro gli occhi, io insegno l'ignoranza e l'illusione, ti insegnerò l'ignoranza e l'illusione, un'ignoranza perpetua. E quando le piccole lampade si stengono, i bambini non vedono più la luce e si disperano, cerchi le gioie nell'oblio e così resisti alla vita. Mi avvolgo in te, mio amato, aspetto e poi la mia stesa, ogni cosa dimenticata ti sarà restituita e adesso guardami, guardami e segui le mie parole, ascolta il mio amato, ascolta. Grazie